Quel volo bisogna prenderlo, bisogna arrivare. Bisogna chiudere gli occhi un attimo prima di atterrare, quando l'aereo sobbalza e tocca terra. E una piccola scossa, un piccolo movimento sulla poltroncina troppo stretta ti dice una cosa bellissima e quasi da strappalacrime. Sei a New York, ci sei per davvero. Ci sei tu, ci sono i tuoi piedi, le tue mani, la tua bocca, i tuoi occhi. E proprio quando atterri, inizia il vero volo, dentro il sogno di una metropoli che non poteva neanche essere immaginata, tanto è sconfinata la dimensione del sogno. Bastano scarpe buone per spingersi senza sosta tra grattacieli, metropolitane, parchi, ascensori, per lasciarsi contagiare da quella voglia di vivere che è la vera essenza di New York. La cercherai di notte, questa città amica, che ti fa sgranare gli occhi e ti fa sentire giovane. Ti sussurra parole bellissime mentre gli occhi cercano di catturare ogni cosa. La cercherai di giorno, quando lo sguardo si alzerà. Sì, in quel momento. Lo sguardo si alzerà, senza trovare nessuna fine, nessun punto di rottura. Come se il cielo, limite di ogni cosa, abbia accettato di essere trafitto dalle punte dei suoi grattacieli. Sei a Manhattan, te ne rendi conto? È il grande sogno, la follia collettiva, la grande follia, un mosaico impazzito, una città che funziona nonostante sembri poter crollare ogni momento. Ci sei tu, ci sono i tuoi piedi, le tue mani, i tuoi occhi, e ne sei subito parte, non estraneo, ma parte. È casa questa, a modo suo è la casa di tutti, per tutti coloro che hanno cercato un altrove in cui andare, il ventre materno in cui ti sei nascosto quando hai avuto paura. E allora qualcosa succederà, andrai veloce, con la cuffia nelle orecchie, la musica a palla, rapido, tra le strade di Manhattan, senza fermarti, senza paura, con un incredibile ottimismo che ti rinnova ancora una volta l'emozione della vita. E ti ripeterai che qui e solo qui sta cominciando qualcosa dentro di te, qualcosa che deve mettere in dubbio le piccole certezze per rinnovare l'incanto della vita, di cui purtroppo e molte volte ci dimentichiamo il profumo. E se la vita potesse essere vissuta davvero diversamente? Sei a New York perché l'hai inseguita davvero, hai risparmiato, hai cercato in tutti i modi di esserci. Ma ora devi completare questa grande opera d'arte facendo qualcosa di eccezionale e te lo devi promettere che un giorno farai qualcosa di eccezionale lasciandoti condurre dalle inclinazioni, perché solo così e solo così ha avuto un senso ogni tuo piccolo sacrificio fatto prima di venire a New York.